Vai Mario, grazie. Va bene, baciami al centro di Roma, è scontato dirlo ma è il nostro nuovo singolo, parla d'amore, classica canzone d'amore, con un'eccezione un po' particolare perché se fai caso al testo noi andiamo a parlare dell'amore vissuto senza pregiudizi, senza barriere, senza pensare troppo a quelle che sono le conseguenze di un qualsiasi amore. Quindi l'amore, per riassumerne, è una frase molto facile, è bello quando c'è, ma è altrettanto bello, forse è ancora più bello quando si è liberi di viversi per quello che si è, bravo, esattamente, di viversi per quello che si è, così, in maniera libera e spontanea. Questo è il bacio nel centro di Roma. Roma perché è il centro d'Italia, è il centro di tutto, quindi nel vivo si baciano un po' tutti, quindi gli scoppia l'amore, questo è un po' il senso di baci nel centro di Roma, quindi essere liberi di amarsi. Esatto, amore gay, bianco e nero, ricco e povero, io, Mario e Mirian, tutti, liberi di viversi, amalo sempre.